Oh strage, antifonia, fusione, spacco, boom, bomba, fa infinito un'improvvisa fornace, distendi il tuo spazzale di abbracci moltitudini, avviati orribile gente, a stelle del carro, pianeti carnaio, elementi di carcassa, fa cadere l'universo, salta ciucciante col dito in bocca, sul suo da tanto morto neanche, dal tuo minuscolo penoso occhio spastico, e spelli di lui di celestiali vampiri, dal tuo grembo invocante vomita turbini di grandi vermi, squarcia il tuo ventre bomba, dal tuo ventre fascia amare saluti di avvoltoio, incalza con i tuoi bruncherini stellati di iena lungo il margine del paradiso, oh bomba, oh finale che Piper, sole e lucciola balzeggiano dietro la tua sorpresa. Dio abbandonato, zimbello, sotto la sua rata falsa narrata, Bones. Lui non può sentire un bel giorno, profanazione del tuo flauto. Lui rovesciato, sordo, nell'orecchio bussoloso del silenzio. Il suo regno, un'eternità di cera vergine, trombe tappate non lo annunciano, angeli sigillati non lo cantano, un dio senza tuono, un dio morto, oh bomba! Il tuo boom, la sua tomba. Che io mi chini sul tavolo di scienza, astrologo che guazza in prose di drago, quasi esperto di guerre, bombe, che io sia incapace di odiare ciò che è necessario amare, che io non possa esistere in un mondo che consente un bimbo abbandonato in un parco, un uomo morto sulla sedia elettrica, che io sia capace di ridere di tutte le cose, di tutto quel che so e quello che non so, per nascondere il mio dolore, che dica di essere un poeta e perciò non un uomo, sapendo che le mie parole sono la riconosciuta profezia di un uomo e le mie non parole non minore riconoscimento, che io sia multiforme, uomo che insegue le grandi bugie dell'uomo, o poeta che vaga tra ceneri luminose, o come mi immagino, un sonno contento di squalo, un manto a uomini di sogni. Allora non ho bisogno di essere davvero esperto di bombe per fortuna, perché se le bombe mi sembrassero larve, non dubiterei che diventerebbero farfalle. C'è un inferno delle bombe, su laggiù, vedo laggiù, stan lì e cantano canti, soprattutto canti tedeschi, e due lunghissimi canti americani, e vorrebbero che ci fossero altri canti, specialmente canti russi e cinesi, e qualche altro lunghissimo canto americano. Povera piccola bomba, che non sarai mai un canto eschimese, io ti amo. Voglio mettere una caramella nel tuo bocca, una parrucca di Goldilocks sulla tua zucca pelata e farti saltellare con me come Hansel e Gretel sullo schermo di Hollywood. Oh, bomba in cui tutte le cose belle, morali e fisiche rientrano ansiose. Oh, fiocco di fata colto dal più grande albero dell'universo. Oh, regno di paradiso che dà un sole alla montagna e al formicaio. Sto in piedi davanti alla tua fantastica porta geniale. Fammi entrare, bomba. Fammi entrare. Non temere la visione del mondo con le scope alzate, né ruffiani del tuo tempo incerto, il loro crudele solese terreno. Oppenheimer è seduto nella buia tasca di luce, firmi e disseccato nel mozzantico della morte. Fammi entrare, bomba. Non temere la visione del mondo con le scope alzate. Oh, bomba, io ti amo. Voglio baciare il tuo clunk, mangiare il tuo boom. Sei un peana, un alle di urli, un cappello nero del signor tuono. O fai risuonare le tue ginocchia di metallo. Bum, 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 tu cieli, bum, tu soli, bum, bum, tu lune, tutte le bum,
tu notti tu bum, tu giorni tu bum, fate mambo i laghi, e voi uccelli minghia, maracuda bum, e coguare bangu, bangi banga, binga banga bom bum, ave il morso scimmio, tu bang tu bom tu bing, la canna, la pinna, la spanna, ha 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 ha, sì sì, mette noi che farà una bomba. Fiori volteranno di gioia con le radici doloranti, campi si ingineranno orgogliosi sotto gli alleluia del vento, bombe garofano sbocceranno, bombe alce rizzeranno le orecchie, a molte bombe quel giorno intimidiranno gli uccelli dai colori gentili. Eppure non basta dire che una bomba cadrà, ossia pure sostenere che il fuoco celeste uscirà. Sappiate che la terra madonnerà in grembo la bomba, che nel cuore degli uomini a venire altre bombe nasceranno. Bombe da magistratura, avvolte in ermellino tutto bello, e si pianteranno sedute sui ringhiosi imperi della terra, feroci, con baffi d'oro!